E adesso un'altra di Paola Febraro. Noi, sai, qui non vediamo animali. Noi, sai, qui non vediamo animali se non quelli dei cani, il 90% dei quali sono schiavi al guinzaglio dei loro padroni, che dietro le porte dei condomini li senti parlare coi cani come fossero i cani, i figli più tonti. Oppure vediamo dei gatti tra i ruderi o nei cortili, i primi ancora leoni, gli ultimi che sanno di latta, giocattoli. Oppure vediamo piccioni affamati a tal punto da venirti davanti alla bocca aspettando che cada un pezzo, una crosta, un seme, gli sputi. Oppure vediamo cavalli, quelli bianchi o pezzati, montati dalle forze dell'ordine, che ogni tanto si beccano pugni sul collo o schiaffoni, oppure i cavalli sempre più rari delle carrozze, che sotto tutti quei giochi, quando riesci a beccarne lo sguardo, dicono: è fatta. Speriamo che presto finisca la pagliacciata e finisca anche tu. Solo nel cielo noi vediamo gli uccelli, i nugoli neri che quando son rondini ancora ci fanno vedere le forme che prende la vita in un gruppo. Quando invece sono stormi di storni, allora strillano nei grandi viali coi platani zeppi di uccelli e tu senti solo gli strilli e quel puzzo di pollaio selvatico e non li sopporti. Oppure vediamo animali già morti, dei pezzi di carne ai mercati, della quasi infinita varietà di animali, godiamo soltanto davanti a vetrine o a terra, poggiati sopra di un telo che li vendono i negri di legno. Sacchi e Dioniso di Robertino De Angelis. Oh Dio delle apparenze dei bambini, Maia Redenta, passero sciamano, il tuo spirito giunge al Forlanini e suscita di gioia il quinto piano. Tra vortici di sangue e verdi fiabe, il mistero di te, io qui, l'odoro. Muore la sera lunga in una flebo e l'alba esplode di pasticche d'oro. Mi svegliano dai sogni più avventati tutti i morti di ottobre e la mia sete, miele di te, nei fiori più seccati. Tu qui mi sei, il vento lo ripete, risplendono pensieri i più strappati e il lutto con l'ebbrezza compete. Questa è l'ultima, è Acqua che passa di Victor Cavallo. È acqua che passa, questo soffio mischiato, gas, deserto, rumore di pioggia, capelli biondi. È acqua che passa. Hanno aperto i giardini
E pare maggio, quest'estate storta. La fine del cielo in fondo ai vialoni è rosa, come sempre una dolcezza micidiale, mentre i cocomeri trapassano in altre morti, altri fiori, altri frutti. I cocomeri diventeranno bruscolini neri, poi filippini sdentati, poi cani, poi gatti, persiane che si richiudono col vento, bar dove si invecchia assieme al tempo, culi dentro sacchetti di plastica. Finiscono per ora d'essere le belle fiche delle curve notturne, finiscono per ora i cocomeri. Pace e acqua che passa. Allah è grande, a Maronna ci accompagna. Sole che sorgi libero e giocondo tra le lacrime d'amore, i tram fermi, le rotaie nere come vene disperate, le nuvole d'improvviso come un'osteria chiusa. Una riaccia che rende tristi gli angeli, una riaccia che sussurra una parola nera. Che confusione tra me e i morti. Distingo solo perché io potrei prendere il pullman per Viterbo e loro l'hanno già preso. Già mangiano all'aperto fettuccine alla matriciana fatte come Dio comanda. Già dormono, già sognano senza storia. Era il giugno del 1963 e io scendevo con una maglietta gialla lungo il viale della Garbatella. Questa passeggiatella che mi taglia il cuore non ha bisogno di chiamarsi storia, solo che quel viale non finisce più e io sono un pezzetto d'ombra dentro un seno, il peso di una foglia dentro un dormitorio di immondizia. Gli adulti sono ragazzi morti e Kist è o paese del sole, è acqua che passa, è acqua che passa.